C'è una successione di portare a giungare le macchie, portare la piazza, portare la piazza, portare la piazza, portare la piazza. C'è una successione di portare a giungare le macchie, portare la piazza, portare la piazza. C'è una successione di portare a giungare le macchi, portare la piazza, portare la piazza, portare la piazza, portare la piazza, portare la piazza. Ciacalli! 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 E' il cagliatemi! E' il cagliatemi! Uovi! Fuori dalle palle! Fuori dalle palle! Sei venuto con il pezzo! Fuori dalle palle! Fuori dalle palle! Ciacalli!